Ciao belli, buongiorno, tutto ok? La vita va bene? L'importante è quello, ma io, cosa volevo dire? Quanti milioni di abitanti siamo sulla terra? O quanti miliardi? 7,4 milioni, 7 miliardi siamo sulla terra e mi ricordo una canzone di Antonello Ventitti, Amici Mai, Amici Mai, ma come? Io con 7 miliardi di persone sulla terra ti devo preoccupare se non sono amico di 3, 4 persone, che è una proporzione enorme, no? Quindi 7 miliardi, che io dico, Amici Mai, su 7 miliardi e mezzo, ma che vuoi che sia? Dici, perché dici questo? Ma perché dico questo? Perché a volte quando uno ha dei nemici, uno, due, tre, quattro, tre, più o meno Quando, quando magari noi pensavamo col cuore, questi qua pensavano con la testa, nel senso non è che tu non puoi pensare con la testa, anzi lo potresti fare meglio di loro Allora che nell'amicizia ci vuole, ci vuole ancora E allora tante volte dico Ma se uno non parla più a nessuno Non vi dovete fare un po' il problema Perché su 7 miliardi Che non vi parlate con quattro persone, amici mai Ma dove c'è il problema? Che calma, eh! Vedete la vita un po' in un modo così, un po' metaforico Ma che ci rivolta a noi Anche se loro ogni tanto vogliono strisciare sotto Perché vorrebbero salire sulla tua barchetta Perché si sono accorti che la tua barchetta rema E la loro non ha mai remato Ecco il problema Ma questo lo possiamo dire a chiunque Diciamolo pure a Higuain, va! Quando noi pensavamo col cuore, ah io Tu pensavi con la testa, bello mio E questo qua, il popolo napoletano Lo ha percepito E non è che l'ha percepito poco Anzi L'ha percepito tanto Perché sai, l'unica cosa che un uomo può fare O amici possono fare È il tradimento, amici Signore, non ci sono soldi Non ci sono barche a vedo Non ci sono yacht Non ci sono castelli Che possono giustificare un tradimento E poi non c'è vergogna Quando non si ha vergogna Bisogna andare a scovare Da dove è nato questo In quale intriglio In quale intriglio familiare è nato Da dove si porta queste radici Un po' di traditore Vabbè che i soldi fanno venire La vista è ciecata Però con un po' di stile Capito dove è il problema Allora ritorniamo alla canzone di Ventini Amici mai Quattro nemici Su 7 miliardi Ma vivi la vita E non vi fate neanche un problema Perché dice Ma potassi che Dopo ci riprendiamo Siamo di nuovo amici Non queste persone Non cambiano Perché l'intrigo radicale Dove ce l'hanno E nella testa Hai capito Dove è il problema E che io non so scemo Che non voglio tradire Ma perché Non lo so come Come si tradisce Ho fatto È semplice Che ci vuole a tradire Bello Allora Prima ti sei mangiato la carne E ora ti mangi pure l'osso Si dice a Danuglia Capito Il concetto filosofico Anzi Questo era il filosofo Di mio nonno Ve lo presento Luigi Pinzo L'ha mangiato l'osso L'ha mangiato la carne Eh Ma vieni a pochi Che ti mangiato Allora Grande Antonello Ventini Amici Mai Ma io La vita è bella Eppure corta E all'altro Che calma Perché non puoi mai sapere Che può succedere Ma po Siamo con una buona domenica Amici Parole in libertà Con poche musica Pensate alle cose che hai nel cuore E vedi che sei buono Oh un bacione Prima ti continuo a ascoltare Questo bel deep house Ciao belli